Partiti. Arca Coneac, Onda Rossa, Espire Valley. A far partenza poi Lear Princess, Fat Joyce, quindi il grande Matteoli, Swing di Belfiore e Marentino. Si affronta la piegata con Arca Coneac in vantaggio nei confronti di Onda Rossa, poi a seguire Lear Princess e Espire Valley. Ancora Fat Joyce, quindi il grande Matteoli, Swing di Belfiore e Marentino. Arca Coneac e Onda Rossa in avanti. A fare andatura poi l'altra coppia, quella formata da Lear Princess e Espire Valley, quinto e Fat Joyce, sesto il grande Matteoli, a seguire Swing di Belfiore e Marentino. Si va a completare la dirittura opposta con Onda Rossa e Arca Coneac sulla stessa linea, poi Lear Princess, Espire Valley, Fat Joyce, il grande Matteoli, Marentino e Swing di Belfiore. Si affronta la piegata finale con Onda Rossa che ora passa in vantaggio, una lunghezza e mezza, Arca Coneac, poi Lear Princess, Fat Joyce, il grande Matteoli, Marentino, ancora a seguire Espire Valley e Swing di Belfiore. Si entra in retta d'arrivo con al largo dello schieramento Onda Rossa, a centropista Fat Joyce, quindi Lear Princess. Ancora il grande Matteoli, Espire Valley, Marentino, Arca Coneac. Siamo ai 200 metri finali con Fat Joyce che passa. È passato in vantaggio il top 8, Fat Joyce nei confronti di Onda Rossa e Lear Princess. Fat Joyce a segno, nonostante 63,5 kg, poi Onda Rossa e Lear Princess. Vince quindi Fat Joyce con in sella Giuseppe Arcegovic, 3,84 la quota. Nonostante 63,5 kg, la figlia di Dark Angel vince. I colori sono di Vanessa Guerriero, entering ancora una volta di Melania Cascione. A segno top 8, Fat Joyce, poi a seguire Onda Rossa e Lear Princess.